Ciao Fede, tieni, tieni Fede Cosa sono Stef? Dinamiti, tieni Fede Oh mio Dio, ma stanno esplodendo? Sì No, no Stef, non le tirare, smessila Che sta succedendo? Sono io quella che fa esplodere tutto Stef Eh no, allora, abbiamo queste nuove dinamiti fantastiche da provare Abbiamo una città da far esplodere, quindi questo oggi ci divertiamo un sacco Oh mio Dio Stef, oh mio Dio, sei diventato il fidanzato perfetto Oggi andiamo a far esplodere tutto E ragazzi, come va? Io sono Fede, Niki E sono Stef, e che si giocava Minecraft E pervenuti in un nuovissimo episodio di Minecraft E oggi Stef finalmente è diventato un bravo Stef Allora, guarda Perché finalmente vuole fare qualcosa che voglio fare anche io Guarda immediatamente questa dinamita Cioè questo è un giorno da segnare sul calendario Stef Guarda Fede Ok Hai visto che potenza? No Hai avuto paura? No, per niente La vuoi rivedere? Era un buchino minuto Guarda che potresti aver paura, eh Questi sono giochi pericolosi Fede Guarda che bomba, guarda qua Eh? Non mi fa neanche male, se mi avvicino È triste questa dinamita Stef Stai scherzando? No, non sto scherzando Mi stai provocando? È un pochino Devo usare la per 10 Ecco, ecco Adesso si ragiona Vediamo se adesso ti piace Eh? Ora va bene? È decisamente sì Devo usare la per 100? Va bene Fede, basta chiedere Calma, aspetta Voglio vedere le esplosioni Mi hai fatto cadere giù dal mondo Sono scomparsa per sempre Stef Forse la per 100 è troppo Che dici? La bandiamo? Magari su un bel palazzo Stef Magari su un bel palazzo Ecco, ecco Mi piace, mi piace, mi piace Allora che piano la metto? Vediamo, tipo a metà altezza? Sì Ma secondo te riesci a farlo tutto? Eh non lo so Dai no, non credo Aspetta dove sei? Eccoti, ecco ti Mi vedi? Vado eh? Sì Speri occhio Occhio Spostati Beh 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 C'è da dire che ha fatto un bel buco Beh, sì C'è da dire che comunque è stata molto esplosiva Ti posso dire una cosa? Dimmi Abbiamo la per 500 Vai nell'altro palazzo Quella è la per 100 Vai nell'altro palazzo Giusto per farti capire Vai, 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 vai Allora La butto da qua dentro che c'è la finestra? Sì Tipo Tenete amici miei Oddio Faurissima Ok Scatti, scatti, scatti Cosa? Ma sei pazzo Cioè ha preso anche un po' l'altro palazzo Ma pure quell'altro Lo vedi? L'altro alla sinistra Pure quello ha preso È vero Ha spaccato dei blocchi Ehm Bene Troppo, Stef No, la per 1000 Però io direi di usarla dopo Sì, sei d'accordo? Sì Oddio, Stef Ma questa ha fatto un disastro anche in terra Cioè, girati Fino lì giù è arrivata Ma ci siamo rovinati la città Ma neanche abbiamo iniziato Ma dai L'abbiamo già rovinata tutta Potevamo aspettare di usare le cose forti È certo Guarda, è bucato Metà città è bucata Incredibile Vabbè, vieni qua, Fere Iniziamo a usare quello un po' più tranquillo Valla Per 1000 Ce la lasciamo per dopo Alla fine È proprio il gran finale Eh no, perché il gran finale Nel senso che scompare la città Quindi È meglio usarla dopo Allora, abbiamo C'è qualche animale? Sì Vieni, c'è una mucca qua Che farà caso Ma lascia in pace le mucche C'è un ragno Sul ragno ti dà meno fastidio, giusto? Ok, vai Sì, il ragno va bene perché sono pronti L'ho visto qui dentro Anche un creeper Pronta? Ok, vai Questa qua è la dinamite fulmine Guarda E il creeper è diventato pure potenziato Perché col fulmine ovviamente diventano così Quindi Fulmine che fa danno E poi ovviamente brucia tutto Che è molto carina Carina, sì Poi dovremmo avere La scatter dynamite Che la proviamo su quel creeper E non so cosa fa sinceramente Vediamo Sì, è Hai visto? Hai visto? Fa l'effetto delle frecce che avevamo provato Vieni a vedere qua Sì Vieni qua, vieni qua Sì, vai Praticamente ta Diventa Quattro Ecco, ecco Esplodono E basta No, continua a esplodere Perché ne lancia in aria Ancora Ancora È tirata a me Però è esploso dietro di te Ecco Della serie Ti vuoi comportare male con ferie Ma esplodi tu Ma non fa ridere Allora Perché ha saltato così? Ferre sta saltando Ferre sta Inseguila Aiuto, aiuto, aiuto Perché salta? Non lo so Che cos'è questa? Come si chiama? La spring Da La Spring Spring dynamite Spero che non sia sprint Perché No, spring Perché parte Guardala, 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 guardala Inizia a saltellare E tu tipo qua hai 5 secondi per scappare via Lontanissimo Capito? Mi piace E poi esplodi E poi Boom Figata Affrontala a sto punto Dai, facci vedere cosa fa il creeper bianco Aiuto Ma sono gattini, Steph E allora è bello il creeper E perché scappano da te? Però il creeper sta scappando dai gatti nel mentre Steph Sì Mi odiano Ho notato Perché mi odiato? Non lo so come mai ti odiano, Ferre Mi odiano Perché si chiama Si chiama slime Perché scivola quando la tiro Ah, ok, ok Vedi, guarda come scivola Sì, certo Ho fatto un disastro Scusate, gatti Non volevo Ferre, ho speso un po' di gatti Ha notato Però può capitare Sono cattivi È la creeper dynamite che fa? È proprio un creeper Vai È scomparsa Però è arrivato un creeper Ma secondo me non era lui No, neanche secondo me Rivediamo Quello è esploso da solo Vabbè Forse serve A far esplodere i creeper Senza che li siamo addosso? Non so Aspetta, c'è un altro creeper Ci provo Stai lontana tu, eh Ok Ok, vado Vediamo se funziona Creperino Vediamo Sì Sì, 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 sì Lo obbliga di esplodere A distanza Carino Interessante Interessante Molto carino Molto carino Venga, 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 venga Andiamo di nuovo in città Va che lì c'erano troppi mostri Troppi casini E non mi piaceva Sei tornata? Sì Ok Abbiamo la sticky dynamite Ok Vediamo Allora Uh Ma era bella potente No, ma hai visto cosa ha fatto? Non proprio Allora Guarda, eh Vediamo Vediamo se funziona anche qua Ok, vai Io sto guardando questa casa gialla Ok Ok, guarda Passa attraverso E poi esplode Ah, bella È molto bella Questa per fare le incursioni È finissima Sì, sì, sì Per attaccare i tuoi nemici Steph è molto utile È bella Io ne ho tanti poi Quindi è utilissima E allora Proviamo la death trap Ok Questa è il che Eh Eh, sì Aiuto, Steph Eh, ciao, Fer Aiuto, liberami Mi dispiace Sono in game mode Quindi rompo tutto Eh, no, dai Non mi puoi lasciare lì Comunque è cattivissima Sta trappola Fammela vedere da fuori Water dynamite Immagino che faccia Esatto E poi ovviamente Lava dynamite Così creiamo Hopla Ok, ok Fammela vedere però qui Un attimo Quella di lava Scusami Ma perché è sempre su di me, Steph? Non era fatta apposta Te lo giuro Allora, allontaniamoci un po' Che lo sai che poi dà problemi La gravity dynamite Teoricamente cambia la gravità Hai visto? No Non hai visto? No, non ho visto Aspetta Aspetta Vai, non ho capito Guarda questi scheletri Ok Ok, è che loro sono anche sotto un albero Quindi non renderà troppo Però guarda lì Olè Olè Ah, ne ho visto uno lì giù Volare tantissimo Vieni con me Vieni con me Questo dobbiamo provarla come si deve C'è qualcuno che vuole volare un po'? Lo slime non mi diverte Io La zinello La zinello Vuoi volare? Io, Steph Io voglio volare Va bene Va bene Vieni qua Aspetta Aspetta Sì Che sennò penso che non funzioni Insieme alla zinello Devo stare in survival Esatto Let's go No, non funzioni a priori Scusa zinello Sta bene È felicissimo Ha detto che vuole volare di nuovo E l'evitation Allora cosa fa? Anche su di me Oh, questo funziona Aspetta, sto volando Anche su di te Dura 30 secondi Ma che spettacolo Se dura 30 secondi Finiamo nello spazio qui Possiamo anche Prova a camminare Ci riesci? Sì Vero? Sì Ciao bella zinello Hai visto? Che esperienza Che ti facciamo fare Questa si Non state atterrando Perché pesi troppo Pere c'è un creeper strano Non lo volevo Cos'è quel creeper? Dove? Lì Eh, vediamo Hai visto? Guarda, guarda, guarda Al potere dell'enderman Sì Penso che Ecco Ed è esplodato sotto a te però Dobbiamo fare un gioco Dimmi Allora Me ne do 64 Ok Iniziamo a correre Questa roba inizia a teleportarsi Vediamo chi sopravvivere di più Ok Vai Allora, aspetta Game mode 0 Ok, vado pure io Eh, magari se l'avessi scritto bene Pere Non ce l'ho Non riesco a scriverlo Perché sei scarso Ok, pronta? Vai Vado Conte in tiro 3 1 2 3 Vai, corri, corri, corri in giro Scaffa, scaffa Devi correre intorno E non puoi allontanarti troppo Lo so Aiuto E io sono viva, caro Steph Mi ha preso in pieno Vivissima Mi ha preso in pieno Beh, io sono un'esperta Di dinamiti ed esplosivi E armi E simili Ma che neanche la vedevi Ma che cosa Esperta di cosa Fammi capire Non so cosa faccia Mi scusi Aiuto Ma ciao Beh, credo che Carine Sopra le mucche Dobbiamo provare questa No La stessa cosa Però con gli enderman Ok, guarda Ne metto una a fianco e l'altra Così sono più pacifici Olè Ok Ok, poi questa Vediamo Oh no Eh, vabbè Steph, sei facendo un disastro Però Allontaniamoci un po' Allontaniamoci un po' Eh, c'è troppa gente cattiva Oh, mamma mia Abbiamo gas che vanno in giro per la città Ferre, fra un po' il server Crash Quindi Diciamo che abbiamo ancora poco tempo Non siamo in server, Steph Il tuo pc Allora crash il mio pc Direttamente è ancora peggio Dove sono? A me ha messo in un posto a caso Anche ho messo sopra un autobus Lontanissima Neanche vedo dove sei Cioè quando la tiri Ti teletrasporto in un posto Ah, eccoti, eccoti Mi vedi? Girati Figata, dove? Verso gli a... Oddio, sei sparito di nuovo Sì, perché l'ho notato un'altra Era divertente Questa fa Dice reverse warp Quindi No Che figo Cioè se quindi io la ritiro lì Vediamo Oh No, no, no Follia, follia Via, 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 via Questa è bellissima Poi abbiamo la Challenge Games Dynamite Secondo te di che si tratta? Ok Cosa dovrebbe essere? Tirano un'altra Ma, no, perché ho anche pensato una cosa Se noti No, ma Fare Challenge Games Non capisco il nesso, Steph Sinceramente Ogni volta è poca cose diverse Cosa dovrebbe essere? Guarda, guarda Non so Praticamente In questo momento È tramonto Ok, guarda il sole Ok Ok Tiro questa dinamite Guarda Tiro di nuovo la dinamite E rifaggiorno? Guarda Strabella Le tiro un'altra e andiamo a mezzogiorno Così ho ricambiato l'orario No No, è sbagliato È ridotto Porca miseria Torna già Ok, grazie Chicken dinner Vediamo Ciao polletti Questi sono polletti per davvero È una brutta situazione Ma proprio nei miei piedi Mi sta traumatizzando Sistema io Non era il modo in cui volevo sistemare Esatto Non era proprio questo il modo Però proviamo quest'altro Ok No, smettila Lasciamo l'impaccia Sto evocando colonne di ogni materiale Guarda, Fere Guarda, guarda Come si chiama questa? È questa Ognuna ha il suo materiale Ho risponato anche i gatti per sbagli Ciao, altri cloud Mi sono confuso E li ho rievocati Allora, ok Ce ne mancano poche, Fere Abbiamo questa che dovrebbe far nevicare Ah no, è evocata solo la neve La neve, la neve Ok Non mi è piaciuta Questa, vediamo Torte Questa è bella Questa è bella È il mio regno, Steph È il mio regno Questa forse ti piace ancora di più Pronta? Questa mi piace È la festive Oh Che belli Di nuovo, Steph Ne faccio tantissimi Vai Pronta Ho mancato tutto Che belli però Belli Questa mi è piaciuta Insieme a quella delle torte Mi è piaciuta un botto Poi Weather Dynamite Teoricamente cambia il meteo Ogni volta che in tiro una Cambia il meteo Forse ha fatto capitare il giorno C'è il sereno Ed era già sereno Vabbè, prossima, Steph Prossima Mi sa che non funziona Prossima Questa è una dinamita Letale, Fere Stai attenta È una fake Dynamite Ti stavo prendendo in giro Ah, ecco No, avevo paura di non aver visto l'effetto Perché ho sentito l'esplosione Che mi hai tirato Che mi hai tirato Guarda Guarda come scende Ma anche io Eccomi Però appena mentre esplosa anche tutto Quindi non ho ben capito Non lo so Era molto strano Dimmi che è quello che penso Ferre puoi evocare delle pecore? No Ti prego Dai perché Te lo giuro Ti divertirai Ok Lo sai Che se te lo giuro Ti devi fidare Vado Vai vai Guarda Sento proprio Il sac delle forbici E' il momento Vola Vola Stef Dove lo vogliamo fare? Puoi vedere il pomo Al centro della città Al centro della città Più o meno qua Più o meno qua il centro della città Stazione di polizia? Sì Vado Vai Lanciata Prepariamoci agli scatti Eccoci Eccoci ancora non ha finito Che quando rimarrà di questa città? Ferre Quasi nulla Porca miseria Quasi nulla Quali palazzo intorno? No prende tutto Cioè Prende tutto Senza contare Che un'intera stazione Di polizia È stata vaporizzata Mi ha tirato un'altra No Lo so ma era divertente Dove? Ok Vedrò quando inizia a esplodere tutto È già esploso tutto qua Ok Sta ancora scattando però No Un pochino Un pochino No no Ok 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 Ragazzi Se vi è decisissimo Lasciateci un like Questa è la prima volta Che avete visto il nostro video Potete considerare Gli iscrivervi per non Per darvi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao ciao Alla prossima Alla prossima